come parlano le creature ingorda le creature e quasi sorde e nude e sole parlano e cambiano il mondo e uccidono infinitesima la vita in ogni fiato partorendone e crudeli un grosso corpo segreto in un singolo suono per la lingua parlano la lingua che goccia secreta come l'acqua piove cadendo sgoccia dal corpo che vacua in una convulsione sboccata in un conato singolare improvviso sboccia il mondo nuovo urlando lo stesso terribile da dove tutti ci si partorì ieri e domani per dove tutti partimmo il vuoto dove tutti ci lanciammo l'arcano di cui precipitammo senza un batter delle loro pesantissime ciglia affogano in un soffio così ogni vita dando un sorriso oppure un pianto a sostentare ingenuo il mondo e il suo impianto asceno siccome le parole sono nascoste negli infanti per non far male ma tutti ne siamo avvelenati oppure siamo ammazzati da come parlano le creature cavando le parole come fossero di cibo rigettato o coltello o pendaglio oppure saliva sacratissima infine che della vita è l'acido succo